grazie il pallone, dagli il pallone dietro scusa si vede che stiamo sulle punte? aizioni mi parlo io non vado il mondo mettiti le mani, ma che c***o hai? sei iperattivo ma quante ne fai? c'è un microfono si è finito il rullino no, non piange però, ti sei emozionata? ma dopo c'è le mani tutte queste cose un attimino che c'è il sole tanto no, ti devi scegliere i capelli che bello e bello sempre grazie, grazie mille sono io la talpa ragazzi, guardate c'è un microfono grazie